C'è un'abitudine quasi invisibile che però può danneggiare la salute. Un mal di testa sordo, appena svegli? Suona familiare? O magari una mascella che fa male, o che fa click quando si muove. E i denti? Forse sono un po' consumati o più sensibili del solito? Ecco, questi sono tutti segnali di un disturbo che si chiama bruxismo. Può capitare di notte, digrignando oppure di giorno, serrando la mascella. Le cause sono diverse, da fattori psicologici ad abitudini di vita. Ma la numero 1, in assoluto, è una combinazione di stress e ansia. E questo è importante, non prenderlo sul serio può portare a danni permanenti. Danni come usura dei denti, dolore cronico e nei casi gravi persino la loro perdita. Per fortuna però c'è una difesa molto efficace per evitare tutto questo. Un bite fatto su misura protegge i denti e aiuta a rilassare la mascella. Un consiglio: meglio evitare i bite morbidi generici perché possono peggiorare le cose. Quindi, se questi sintomi ci sono, la cosa giusta da fare è parlarne con uno specialista.